Stavano rientrando da una serata trascorsa insieme a Caorle. Erano da poco passate le 4 quando la corsa di 3 amici a bordo di una piccola utilitaria è finita qui in questo fossato che costeggia via Calnova in località fiorentina San Donà di Piave. A bordo erano in 3. L'auto capovolta, testa in giù, 1 metro d'acqua nell'abitacolo, 2 di loro riescono a rompere i finestrini e a uscire. All'interno resta Federico Bonavoglia, 28 anni, DJ appassionato di house e techno, noto con il nickname Radiotape Polpetta. È alla guida del veicolo. Nonostante i disperati tentativi degli amici, per Federico non c'è nulla da fare. Muore annegato, incastrato nell'auto. Disperati e bagnati fradici, i 2 giovani, 26 e 33 anni, chiedono aiuto. I ragazzi hanno suonato il campanello, allora ci siamo attivati e uno è venuto su, il marito aiutava e li abbiamo soccorsi su quello che si poteva fare. La famiglia di Valeria Del Ben avverte i soccorsi, intanto scalda i 2 con coperte e piumini. Uno dei giovani feriti parla, l'altro è sotto shock. Uno diceva che era vivo e l'altro invece diceva era morto. Non so se hanno aiutato il ragazzo a venire fuori, non lo so. Pochi minuti e le luci di sirene lampeggianti illuminano una notte tragica. Sul posto i vigili del fuoco con il nucleo sommozzatori. Difficilissime le operazioni di recupero, ostacolate dalla pioggia e dal fango. Erano bagnati, bagnati, pieni di fango. Beh, avevano tanta freddo perché io li ho spogliati, gli ho messo le coperte. Gli ho fatto quello che si poteva fare, perché uno aveva anche una ferita sopra l'orecchio. Gli amici se la cavano con poco, una notte di sangue sulle strade del Veneziano. Solo un'ora dopo, alle 6, grave incidente a Ceggia, dove un rappresentante di 37 anni è uscito con l'auto, finendo contro un platano. A lanciare l'allarme i passanti. Ferito in modo grave, l'uomo è ricoverato in rianimazione.